Stai bene? Ora ho un tatuaggio in più. Lo devi uccidere. Cerchi il tuo amico? Perché ti nascondi qua? Mi fai ridere, americano idiota! Vaffanculo. Veramente un americano sa maneggiare una spada? Meglio di te, pezzo di merda. Ma questo che importanza ha? Vivi nel passato, le cose sono cambiate ora! E va bene. Fanculo! Combatti ora! Ilveino è umano di fanno. Come, mi fa bene. Qui fanno ? Accompa che fanno questa? Accompa che la metano con il grey gioco? Ma quanto tanto, è앙ico. Come se fanno questa? Come. Non riuscirai a battermi?